In questo video esaminiamo i pronomi italiani. Tenete in mente che i pronomi possono varie based on the formality of the situation and whether you're addressing one person or a group. And they are also interchangeable. In questo video esaminiamo i pronomi italiani. Tieni presente che i pronomi possono variare in base alla formalità della situazione e al fatto che ti rivolgi a una persona o a un gruppo. E sono anche intercambiabili. I Io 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 Me Mi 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 Tu Voi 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 Lei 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 Loro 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 Lui Lei Lui Lei Loro Loro Dori Loro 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 Date them. Loro. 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 My, mine. Mio, mia. Mio, mia. Mio, mia. You wanna learn further? Increase your chances to fluency faster? Lingopee is a platform that can help you with that. Packed with amazing TV shows, movies, songs and Netflix originals. It allows you to learn Italian while relaxing. Find my affiliate link in the description box and comment section below to try it out. Your. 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 Tuo. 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 Your. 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 Suo, sua Suo, sua Er Er Nostro, nostra Nostro, nostra Nostro, nostra Er Er Loro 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 Mi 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 Self. Di. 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 Yourselves. Yourselves. V. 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 Himself, herself, itself, yourself. V. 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 Itself, yourself. See. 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 Themselves, yourselves. Themselves, yourselves. See. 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 Ourselves. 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 Chi. C. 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 Is. This. Questo. questo, questa Questo, questa These Questi, queste Questi, queste Questi, queste Da Da Quello, quella Those Quelli, quelle Which, who Which, who Which, whom Which, whom Who, who Which, which Quale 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 What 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 Che cosa, cosa Che cosa, cosa Quanta How much How much How many How many How many Quanti Quanti Quante Quanti Quante Do Dove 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 Quanto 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 Quando Quanto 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 Qualcosa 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 No one, nobody No one, nobody Quanto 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 Niente, nulla. Niente, nulla. Everyone, everybody. Everyone, everybody. Tutti. Tutte. Tutti. Tutte. Everything. Everything. Tutto. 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 Some, a few. Some, a few. Qualche. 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 Each, every. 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 Many. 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 Some. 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 Some.